A San Bassiano il San Bassiano non si ferma, ovvero anche se c'è il santo patrono da festeggiare, la sanità non si può mica fermare. Però si ferma l'assistenza, o almeno si ferma quella che l'ULSS 7 Pedemontana fornisce a Ettore, il bambino di Rossano Veneto affetto da una grave patologia che impone la presenza nelle ore scolastiche di un operatore sanitario appositamente formato. L'azienda sanitaria ha infatti comunicato con questa PEC alla famiglia di Ettore che il servizio sarà sospeso proprio il 19 gennaio in occasione del patrono bassanese. Ieri ci è arrivata una PEC, cosa strana perché da settembre non ne abbiamo mai ricevuta una. Abbiamo ricevuto questa PEC che il giorno di San Bassiano il servizio di assistenza sanitaria sarà sospeso, quindi 10 bambini resteranno senza assistenza sanitaria e dovranno essere come sempre le famiglie nel possibile a sopperire a questa carenza da parte dell'ASL. Ecco cosa vuol dire per i bambini come Ettore e per le loro famiglie trovarsi senza assistenza anche solo per un giorno. La mancanza dell'assistenza sanitaria vuol dire che i genitori devono rinunciare al proprio lavoro, alle proprie attività, i bambini non possono andare a scuola come tutti gli altri e quindi oltre a essere negato il diritto all'assistenza sanitaria viene negato il diritto in tanti casi all'istruzione. Manca ancora qualche giorno alla festa del patrono e c'è lo spazio di manovra perché l'azienda sanitaria torni sui suoi passi, ripristinando l'assistenza a scuola. Lo chiede il papà di Ettore, dando voce a tutti i genitori che si trovano a combattere questa battaglia. Noi ovviamente chiediamo che l'assistenza sia garantita, anche se nella mail c'è proprio scritto chiaro e tondo che le OSS non verranno sostituite. Noi chiediamo che questa invece assistenza venga garantita. Noi come sempre porteremo nostro figlio a scuola e come sempre saremo lì purtroppo a sopperire alle mancanze dell'ASL.